Fortunatamente per noi questo grande felino si è un po' perso, grazie Rami Ehi Rami, come mai avevi centomila crediti con te? Sono solo alcune vincite che ho fatto con le gare clandestine Hola, tutto pronto per la partenza? Rami, hai detto qualcosa su un grande felino? È una storia lunga, l'ho inseguito fin nella giungla ma poi ho perso i miei appunti Ti spiego tutto mentre andiamo Per prima cosa ripercorriamo i miei passi, andiamo a sud, dall'altra parte dell'autostrada e oltre le colline Andiamo Pensavo che i grandi felini evitassero le autostrade Questo no Poi sono andato fuori strada e ho colpito un segnale di pericolo sulla strada per Mulehe Ti do il benvenuto a Mulehe Mia zia, zia Rosa, gestisce una bancarella nel mercato dell'artigianato È stata lei a parlarmi per la prima volta del grande felino Ora che ho il tuo aiuto, sono sicuro che lo troveremo Poi sono andato oltre ed è entrato nella giungla Ci stiamo avvicinando Aspetta Rami, devi raccontarmi tutto Scusa, ora ti spiego Ho ricevuto le coordinate dell'ultimo avvistamento di questo grande felino Ma l'aereo ha avuto problemi in fase di decollo e sono riuscito a malapena a staccarmi da terra Allora è scaricato Esatto Ho perso tutto e non ho nemmeno mai visto il felino Ma ora ci sei qui tu ad aiutarmi Ed è sulla strada Por favor È il posto giusto Ho lasciato la mia auto all'estremità della pista Tutte le mie cose, compresi i miei appunti Dovrebbero essere nei bauli da viaggio Pensi di poterli trovare? Il grande felino è un'auto, giusto? Immagino una Jaguar Ovviamente Scusa, non te l'ho detto È un gioiello dimenticato Ricordati solo di lasciarmi alla mia auto una volta che l'hai trovato Hai trovato la mia tuta di volo! Pianeccio! Ah, che cosa indossavi per pilotare l'aereo? La mia tuta di volo ti riserva Cosa ne pensi? Puoi tenerla se vuoi Il mio casco! Grazie Lo stavo giusto cercando? Ehi, Rami! Come mai avevi 100.000 crediti con te? Sono solo alcune vincite che ho fatto con le gare clandestine Ecco la mia auto! Fammi scendere qui intorno quando vuoi partire Alex vuole il più grande programma di gare su sterrato che Horizon abbia mai visto E noi glielo daremo! Tienimi dietro! Non possiamo perderci se seguiamo il fiume! Occhio alla testa! Mi piacerebbe far visita ad alcuni vecchi amici lungo la strada? Assolutamente! Ti do il benvenuto a Uxmal Un tempo era la città più potente della regione Ma vediamo che siamo in ritardo per i miei amici di circa... Mille anni! Prendiamo questa strada! Ci stiamo avvicinando! Ti avevo promesso strade sterrate, no? Quando eravamo adolescenti io e Lea gareggiavamo con le baggi da queste parti Dicevo sempre io Spero che il tuo spirito competitivo si sia placato Rivalità! Ma dai, in Messico la chiamiamo famiglia Tagliamo dall'altra parte del fiume Qui è vicino ad Aguasul Ci siamo quasi! Continua così Ora siamo nel cuore della giungla Ci siamo solo noi e la fauna selvatica di la selva Queste strade sono insidiose Vengono raggiunte solo dalle auto migliori O chi si lancia con il paracadute dagli aerei cargo Eh, anche da loro Oh no! Li abbiamo spaventati! Torneranno! Sono grandi appassionati delle gare sul terrato Quelle sono scimmie urlatrici Nel Regno Unito non le abbiamo Le vostre giungle devono essere molto noiose Ed eccoci qui! Le cascate sono proprio dietro l'angolo Cascadas de Aguasul Cosa ne pensi? La giungla messicana può soddisfare Alex e i migliori piloti di gare sul terrato del mondo? E' perfetto! Spero solo che i piloti su terrato siano abbastanza bravi per la giungla messicana